Ciao a tutti e benvenuti a Hablemos de Calcio. Il campionato inizia male per Antonio Conte, Verona-Napoli è stato un disastro preannunciato dalla conferenza stampa prepartita di Antonio Conte che come da costume ha messo le mani avanti, che ha ribadito le difficoltà sul calciomercato ma che tuttavia nonostante in squadra avesse Rafa Marin, calciatore il cui acquisto penso abbia avuto il suo avallo, si è affidato come i suoi tre predecessori a Juan Jesus. Naturalmente se il problema del Napoli fosse il difensore brasiliano sarebbe di facile soluzione. Il problema, anzi i problemi sono ben più complessi. Prima di parlare di Verona-Napoli vi invito a iscrivervi al canale. Che la partita sarebbe finita male l'ho capito quando ho visto la formazione. Due uomini in particolare mi hanno fatto temere il peggio, il suddetto Juan Jesus e Mazzocchi, che con il conseguente dirottamento sul centro-destra di Di Lorenzo. Il capitano come difensore centrale non avrebbe mai fatto la bella carriera che tutti conosciamo, non è quello il suo ruolo, eppure mi è sembrato di capire che è lì che Conte sia intenzionato a schierarlo in modo permanente. Sia chiaro che la sconfitta di ieri non è figlia di Di Lorenzo. Allora perché il Napoli ha perso? Il mercato incompleto? Questo è oggettivo, sebbene per battere il Modena, così come il Verona, non sarebbero serviti chissà quali campioni. Tuttavia è innegabile che il problema ci sia. Però io una cosa me la chiedo e necessariamente devo chiamare in causa Antonio Conte. Quali sono i principi di gioco che ha dato al Napoli? Voi avete visto principi di gioco? Magari sarà mia incapacità che non sono un tecnico, ma i principi di gioco contano più del modulo. Non li ho visti, eh, cosa che invece ho visto nel Verona. Vedi recupero palla sulla costruzione dal basso del Napoli, tanto per dirne una. I principi di gioco vanno oltre gli interpreti, nel senso che per quanto l'abilità tecnica sia sempre importante, che la squadra sia composta o meno da calciatori forti deve applicare certi principi e sottoprincipi di gioco. Poi questi principi possono essere applicati bene o male, ma si devono comunque vedere in campo. Nel Napoli non si vedono se escludiamo l'idea di portare Di Lorenzo in attacco nell'half space di destra. Avete visto marcature preventive? Io no. Vogliamo parlare di Lobotka che non sapeva dove andare e cosa fare. E la difesa del Napoli, vi è sembrato che abbia attuato i movimenti tipici di una difesa a 3? Quello che posso dire è che dopo oltre un mese di ritiro il Napoli non sa difendere a 3, ma probabilmente neanche a 4. Insomma, non sa difendere. Ho visto una disorganizzazione tattica, i reparti slegati, corse a vuoto, zero idee. Voglio dire una cosa sulla costruzione dal basso del Napoli. Costruzione dal basso che non vuol dire semplicemente che il portiere passa il pallone al difensore. Ci sono una serie di movimenti, di posizionamenti, mentre i difensori del Napoli sono piantati come pali. Vogliamo parlare dello sviluppo della manovra. Per spiegarmi meglio vi porto l'esempio di un allenatore maestro, tra l'altro, della difesa a 3, con principi di gioco ben definiti, Gasperini. Se osservate uno sviluppo tipico della manovra dell'Atalanta, il centrale di destra e quello di sinistra stanno larghi, mentre il centrale si alza sulla propria tre quarti. La sua posizione in pratica viene presa dal portiere che diventa così parte attiva della fase di possesso. L'Atalanta è brava a sfruttare il campo in ampiezza, non di rado i centrali si spingono in avanti, la squadra bergamasca porta molti uomini in attacco, sfrutta tanto le sovrapposizioni e riempie l'area di rigore avversaria. Questo è solo un esempio, avete visto il Napoli fare qualcosa di simile. Nella disfatta di ieri assodate le responsabilità della società. In concreto cosa ha fatto Conte durante il ritiro? Ha fatto correre i calciatori, li ha fatti ammazzare gli esercizi e mi chiedo, le idee, quali sono le idee che si dovrebbero, o quantomeno si dovrebbero intravedere, non dico vedere, ma intravedere in campo indipendentemente dagli interpreti. A me non basta che Conte dopo la partita vada davanti alle telecamere a dire la responsabilità è mia e poi ti fa capire che tra le linee la società non gli ha ancora comprato i calciatori, gli ha vietato di schierare Osimhen. Appunto adesso parlo un attimo pure del mercato.
perché di cose da dire ce ne sono. Arriva David Neres, perfetto. Non era l'acquisto più necessario, avendo Gonge che temo sarà ceduto, o almeno si tenterà di cederlo, ma comprendo che con Neres compri due calciatori in uno, in quanto gioca sia a destra che a sinistra. Dunque può anche sostituire, per esempio, giocare al posto di Kvaratskhelia. Poi mi chiedo, avendo il roso Folonuscio, il suo ingresso in campo sarebbe potuto essere utile? Lo stiamo cedendo? Per quale motivo? Io una risposta me la sono data. Credo che il Napoli se ne privi non perché non creda nel calciatore, ma perché non solo ha bisogno di fare cassa, ma soprattutto ha bisogno di fare plusvalenza. Cessione dunque non per questioni tecnico-tattiche, ma di bilancio. Di Lorenzo gioca centrodestra. A me non piace lì, ma se questa è la scelta dell'allenatore, vuol dire che devi prendere un esterno a destra perché Mazzocchi è improponibile. A meno che l'idea non sia quella, con l'arrivo di David Neres, di dirottare Politano sull'esterno destro, essendo uno bravo a fare anche la fase difensiva. Non lo so, è un'idea per quanto fantasiosa. Che succede con Rafa Marin? Stava poco bene o per Conte non è la prima scelta dopo il terzetto di Lorenzo, Rachmani e Buongiorno? Allora perché è stato comprato? Serviva uno più forte di Juan Jesus, non uno più scarso. Io però dubito che Rafa Marin possa essere peggio del brasiliano. La mia opinione sullo spagnolo l'ho espressa tempo fa e vi suggerisco di andare a cercare il video che realizzai all'epoca, così come quello su David Neres. Vabbè, mi sono dilungato davvero tanto. Ovviamente è doveroso concedere a Conte tempo, il suo lavoro andrà giudicato nell'arco dell'intero campionato. Vi saluto, iscrivetevi al canale, lasciate un commento e ci vediamo la prossima volta.